Lentamente muore chi non bacia frammenti d'immensità, chi non cammina nelle qualità, chi non corre contro corrente, chi non danza a suon di musica, chi non si bea con l'aria magnifica, chi tiene immobile l'imponente elica, chi non viaggia con mentalità epica, chi un buon libro non legge, chi obbedisce all'ingiusta, disonesta legge, chi non si accende nell'avventura, chi non gioca nei meandri segreti della natura, chi canta senza anima, chi fa delle convenzioni la filosofia di vita, chi perde il suo essere ribelle, chi dentro sé non sa essere nobile, chi si rifiuti di sprillare amore, chi il volo per paura non tenti di spiccare, chi non lotta per una realtà migliore.